...ma anche con emozione e con concretezza. Napoletano si venga a vederla anche con l'Ironia. Sono amato a Mato. In una specie di piazza, che si affacciava dal terzo piano di Casalia, di fronte aveva il desurio. Mare e il desurio. E questo in qualche modo, credo, che abbia impunito sul carattere. Bello che stava trovando, ma era tu o mio? Non so, ci erano usciuti. Comunque mi piacerebbe tornare a questo. Senza la guerra, però. Senza la guerra. Ma tu sei stato in guerra? Ma tu sei padre. Perché la guerra aveva 10 anni, 90. Tu pure? Io mi ricordo una cosa, che io avevo 16 anni e Mussolini decise che anche i 16 anni dovevano partire per il fronte. Come se sente così fissuti. Altrove? Hoảngere. Hoảngere. Prend Terrà.